il discorso del presidente della repubblica a tutti i parenti auguri e buon natale buon anno e un felice anno nuovo il napoletano anche ci sono anche persone da napoli da napoli tutti quanti siciliani calabresi tutti un buon augurio chiuso tra parenti a tutti i miei figli che li adori li voglio bene ma buon anno per sempre auguroni ai nipotini di più auguroni per non avvenire baci baci buon anno ministro boldrini per le riforme ministro devo salutare qualcuno